puntata sulle tematiche sociali. Questa volta parleremo del drammatico tema delle spose bambine. Favola strappata. Il profumo di incenso inonda la stanza. Luci soffuse di candele attenuano le tenebre. Un corpo rannicchiato e tremante, avvolto in candidi veli, pizzi e chiffon macchiati d'onta, di vergine sangue immolato tra le braccia del brutale orco. Occhi sbarrati dal terrore cercano la bambola sposa, compagna fedele dei giorni lieti e spensierati. Giace martoriata nel corpo e nell'anima, ai piedi del sacrilego talamo. Neppure una lacrima scivola sul candido viso. Pallido fantasma, riflesso nello specchio, s'affaccia alla finestra dell'odiato castello di cristallo. Lo sguardo perso nel cielo infinito. Sogna di volare lontano, oltre l'orizzonte, stringendo tra le braccia la bambola sposa, narrandole una favola antica di principi azzurri e castelli incantati, bianchi cavalli e principesse innamorate. Un tonfo nel vuoto vola nel vento, frantumandosi al suolo la sposa della sventura. Continuiamo col tema drammatico della mafia, dedicata a due grandi uomini, i due giudici, dedicata a Falcone e Borsellino. I due giudici erano due, soli ed uniti, circondati da mille Giuda. Avevano raccolto il pesante fardello di chi non ce l'aveva fatta. Erano insieme in un patto estremo, nella vita e nella morte, circondati da fidati ragazzi. Li hanno sterminati come bestie, volati via in un boato assurdo, lasciando una voragine in terra e nell'animo di chi credeva si potesse ridare vita e speranza. Loro sono ovunque, nascosti, come metastasi d'un cancro che aggredisce e distrugge senza pietà. Sorridono beffardi innanzi a quella lapide. Minchia, sono riusciti ancora a sopprimere questa martoriata terra. Continuiamo col tema del suicidio, della disperazione umana. L'ultimo volo. Non v'è futuro né menzogna, o uomo, lì, immobile, sull'orlo del baratro, svaniti ogni certezza ed affetto, soffocato dalla grama vita, fuggi come uccello ramingo. Oh, lucida follia, ammaliata e stordita dal canto d'una vergine, vaghi tra valli di piangenti salici. Non v'è lacrima di madre a riscaldare la tua anima offesa e violata. Oh uomo, non lasciare straziati i teneri virgulti tra le indifferenti braccia della vita. Non v'è pace per la tua donna, spuma in burrascose onde e antico profumo di zagare. Oh uomo, solo e disperato, anela il perdono divino, mentre compi l'ultimo volo verso l'eterno oblio.